Bravo di visitare il mitico serraglio di Lady Elbender Già, immagino Qual è il mostro più strano che abbiate mai visto? Io ho un righelliano mutato dalla covata Scuso con un parassita di Klintar Io sono... ...gru... Siamo ben... Bene, ti preoccupi troppo Nessuna traccia di chi ha lasciato quei segni? No, solo delle gelatine Deve essere andato a caccia allora Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione Mi chiamo Lady Elbender Ecco Gamora Se vogliamo che ci dia udienza dobbiamo cominciare a mostrarle rispetto Detto da uno che mi chiama Sguardrina Napadatanos Accurata descrizione Sappiamo a quale sguardrina mi riferisco Ragazzi, pianeta di mostri, buio, pericolo, ci concentriamo? I mostri ti spaventano, Peter Quill? Solo quelli spaventosi Dobbiamo uscire da questa giungla Perché? Perché? Non è meglio essere umidi che far rinchi Non è detto Che dici? Chiediamo indicazioni? Forse sono loro stessi le indicazioni Davvero? Oh, tipo una specie di segnavia Non dico che sia una freccia con su scritto fortezza Ma le statue indicano civiltà E l'unico insediamento che ho visto da sopra Era la fortezza di Lady Elbender Dove hai imparato tale prevengenza, assassina? Eh? Non sai seguire una pista? I catatiani non inseguono la preda La attirano e attendono il momento di colpire Una cosa troppo lunga La pazienza è virtù nella caccia E adesso dov'è finito? Ehi, Quill! Sei andato a deporre le uova per caso? I terrestri non si riproducono così La maggior parte dei terrestri È per questo che Quill è così speciale Interessante Non depongo uova! Hmm, sembra più alieno degli altri Sono tutti alieni Lo so che sono tutti alieni Ma questo è più strano Ah, piccolo cieco Fantastico Ma quella è tecnologia Chitauri Chiedi a Chitauri No, no Lo è È un ponte retrattile Li usavano anche nella mia prigione Peccato che i comandi Siano dall'altro lato di una voragine Non c'è tempo per bichellonare nella giungla Scaglierò l'abominio oltre l'abisso Affinché attivi il ponte Ah sì? Beh, io posso attivare un buco nella tua faccia Mettimi giù Andrà tutto bene A pallotto la di Cosa? Rax, lancialo No Sarà affatto Dieter Tutto a posto Cadrà in piedi Oh